Il difensore centrale marchigiano Giovanni Padovani, 26 anni, è un nuovo giocatore della San Cataldese. Un atleta d'esperienza, alto 1,86, capace di fare della fisicità la sua caratteristica migliore, che vanta un curriculum di tutto rispetto. Nato a Senigallia, nel corso della sua carriera ha indossato anche le maglie di Gavorrano, Sacilese, Bellaria, Virtus Bolzano, Pomigliano, Vastese, Rieti, Foligno, Troina e Giarre. Il suo arrivo è stato salutato con entusiasmo dalla tifoseria Verde Amaranto. Tesserati nei giorni scorsi anche Secan, alla destra gambiana, classe 1997, ex Folgore, Mazzara, Gela, Canicattì, Acragas, Nisse, Mazzarese e Castiglia, terzino destro, classe 2001, che lo scorso anno ha disputato il campionato di eccellenza con la maglia del Siracusa. La dirigenza Verde Amaranto ha provveduto a formalizzare l'iscrizione al campionato nazionale di Serie D con tutti gli adempimenti necessari. Fideiussione, versamento della quota di iscrizione, liberatorie della stagione precedente. Sono 168 le società a venti diritto che hanno presentato domanda di ammissione al campionato di Serie D. Delta Portotolle e Lornano Badesse hanno presentato formale rinuncia. Il Rieti non ha fatto pervenire domanda al Dipartimento Interregionale.